Claudio Boaro, con la bocciatura del referendum scozzese, cosa cambia in merito al quesito online relativo alla eventuale Repubblica Indipendente del Friuli? Beh, questo ci ha insegnato qualcosa. Basti pensare alla Scozia vista su che punti si fissavano i dati del referendum e i risultati di conseguenza. Il primo punto era la cultura e la storia, e qui non ci piove. Tutti i movimenti identitari o gli autonomisti si identificano come primo punto in questo, non è una novità. Il secondo punto era ideologico invece. Si chiedeva chiaramente di creare una repubblica socialdemocratica del tipo scandinavo, quindi distaccarsi dalla monarchia addirittura, e questa è una valenza non di poco conto. E qui era il grosso problema per l'Inghilterra e per Londra di conseguenza. Il terzo punto era la parte politica, quella di amministrare il più possibile vicino ai popoli, al popolo, quindi non in maniera distaccata come veniva a Londra e come succede qui da noi, che da Roma o da altri posti ci impongono determinate scelte non conoscendo eh, in maniera peculiare quelle che sono le nostre realtà, sia professionistiche, sia culturali, che di potenzialità di operare. E il quarto punto era maggior vantaggio dell'utilizzo delle risorse, e abbiamo capito tutti com'è saltato quel referendum. Quando Londra ha garantito all'Alta Scozia, nella parte nordica, maggiori benefici per le loro risorse del petrolio e via dicendo, è saltato il palco e si sono allineati a Londra. Però il quarto punto prevedeva appunto nel referendum maggiori garanzie sulle proprie risorse, che nel nostro caso in Friuli non sono risorse petrolifere di carbone o altro, ma sono risorse professionistiche, di alta qualità imprenditoriale. Ci invidiano tutti. Abbiamo capito tutti che il Friuli è una perla nell'Italia, che se ne dica quanto si vuole, è questa la realtà. All'indipendenza ci crediamo in maniera diversa dai secessionisti, io li chiamo secessionisti, il nuovo movimento che online vuole capire se la gente andrà dalla parte della secessione o meno. Eh, la secessione non è che premia molto. Io seguivo una trasmissione poco tempo fa e ho sentito una cosa che mi ha stupito. I tre marchi più importanti nel mondo, i più conosciuti, quali sono? Una è Bollicine, e potete immaginare che cos'è, ed è americana, e il secondo è il Made in Italy. Noi non dobbiamo buttare via questa possibilità e questa opportunità di sfruttare il Made in Italy. Dobbiamo diventare indipendenti, sì, ma del decidere a casa nostra come sviluppare, come far crescere, come investire nelle nostre risorse, nella nostra potenzialità che è culturale. Non dimentichiamo che la nostra università, anche quella qui di Udine, è fra le migliori, c'è poco da fare. Quindi crediamoci in un'indipendenza che ci permetta di scegliere cosa fare a casa nostra. La nostra cultura, il nostro parlare par furlan o per gradese o se vedemo in Bisiac, nessuno ce la toglierà mai. Non è rubabile una cosa del genere, fa parte di noi. Quindi non dobbiamo voler garantito quello che già ci appartiene. Noi Boaro, dobbiamo che farci scusi. garantire quello che ci Mm. spetterebbe in più per essere maggiormente valorizzati e dare maggiori possibilità ai nostri giovani e alle nostre famiglie. Questo manca come indipendenza. Perfetto, Boaro, no, avevo di domandaggi, che ca in termini di tecnica ven chiamate un docce scozzese, no? Sì. Ecco, temo si può dare a fa capire eventualmente all'eventuale lettore che via internet, insomma, darà esprimerà insomma il suo giudizio negativo o positivo su questa eventuale indipendenza, perché bisogna fare capire esattamente se che vuol dire alla fine, no? Signor Omar, sono d'accordo con te. Allora, non sai se lo sapesse, in robe nestre, ho vinto domani il congresso dal Front Furlan a Puzzui le mattine. E questo sarà un argomento basilare di discussione. C'è vino di fai capire alle nostre inno che che in Scozia, donne da cornamusis, donne dal gonnellino senza mutanti sotto, su scletta, robe spaziali, che è la realtà. Non state sempre a televisione, le robe più importanti si è dimostrare l'economia. Parc'è l'economia. Parc'è che qualunque popolazione, qualunque civiltà, se non è sostenuta di un'economia viva e che cresce, è crolle.
non sa insegna le storie, basta la lei da ur. Troppe in danestre ai là de vie palmonta agli anni passati perché l'economia era crollata. Non state crodi che entra chi se la de vie contente, anche se dopo qualche dun l'ha avuto fortune, al viv comunque con nostalgie rispetto al nostri territori, al nostri popoli e al nostri fevelà, per Furlan, per Bisiac, per Triestin, per Todesc, Sloven, dipende, no, non sono le Scozie, che sono tutti uniti, tutte una roba unica, un blocco unico, no, o sono il Friul, formati di tutte le bande di Chismont, si può dire, di tutta Europa. I miei partiti, tal sia gente, sono venuti da Ungheria, e di chi non hai di vergognarmi. E il Friul è formato di Slovens, di Todescs, di ogni bande. E di chi sto quindi fa tesoro, perché che il misturon a chi di culturi sarà creato il Friul di Cumò, o quindi fa in mood che non degeneri. Quel che sta succedendo Cumò e permettetemi di dire fur dai digni. Però permettimi Boaro, ma alla fine chist benedette consulto, perché alla fine è una roba non è una roba disegno se legale, no? Legal tra virgolette. Nel che uno può dare un consulto, alla fine il referendum può essere anche positivo, cioè ha superato il quorum, vinto, eccetera, però che conta è che non si può metterlo, applicarlo da urman, no? Dunque Esatto. bisognerebbe passare attraverso un iter parlamentare che a sua volta dopo tramite la consulta che dà la possibilità insomma, di fare un referendum vero e proprio. Dice così, è soltanto un tastal terreno per capire la reale situazione del territorio. Ma disin che situazione qui non è negativa. Alle sempre ben sintizie che dislein, perché se il mangia confronta al mangia tutto. Però ho andai gures dubbi, se dal nostro interno anche come ho avuto un direttivo per disi, ho vinto gures dubbi sulle valenze di un referendum di quel tipo lì. Perché davanti a tastiere le tutte più semplici, tutte più facili, non si mette pure le muse, alle quasi un armiamoci e partite, non sai se mi sono spiegata a bombe. Potrei dire che non sarà con gli stessi FS dal Veneto. Ecco. No, anche tal Veneto ho veduto dai nostri serenissimi d'ogni chi, vi ho detto che lì no, sono anni che io, Federico e altri dal fronte non abbiamo con tutti i movimenti qui, per via di falchi insieme. No, si anche mo convinti che se si ha di là avviarsi un indipendentismo oppure un'autonomia spinta, clamine mucorese, da varie regioni, o che lo fasin, tutti i movimenti che esistono in regioni insieme, che in che di, tutti si va a votare il referendum, ma non via online, si va in una cabina e si le mette fuori in piazza la correse, allora sì ha un senso che domenica tutti vanno a votare, le sere si viarci e si sa le temperature. Però andai grues dublis, us dis domechist. Insomma la Scozia ha insegnato, potete dire che questo esito comunque va di è un esito positivo, comunque la si vede, no? Sì. E anche a Scozia ho veduto che sono stati questi diversi come risultato, là che erano le grandi imprenditori, là che erano i grandi imprenditori, là che erano le industrie, là che era il petrolio di Javafur, e si sono tutti squintri e il dividi le Scozie. Là che si è basato più sulle parti culturali, e hanno detto sì, no, vuatris e vuatris. Però chi sta la di fanno spersà, le fameis, le nostri fameis, i nostri figli, i nostri vecchios, se nos domandino di poter continuare a fare talenghis come indrenti tal Friul, oppure nos domandino un'economia più salde, una sanità più umane, nos domandino di spendere 1.000 euro per clandestini, o nos domandino di continuare una pensione di 500 euro al mese loro, che hanno lavorato una vita con le nostre int, senza domandanie. A Gorizia sono là in albergo e si lamentano. Mi ha telefonato una signora di Ville Visentine, che non fa il nome mai tempo, perché è una nostra che non seguisce di sempre, una simpatizzante anziana che non può smuoversi. E ho detto, Claudio, io andai a lavorare tutte le vite, con il mio oncolo e la mia famiglia, per farsi altro. Non si mai stato a dormire in albergo, mi credi tu? Chi, appena che arrivi, andiamo un po', che metti il tappedros. Se io ho di sielgi, scusami come, se ho di sielgi, quando un mi batta a parte, alle un ospite mi batta a parte, o sielzio se fallo entrare o se ve il dialogo sulle porte. Ma con che quel chi, non solo non è un ospite che può far entrare o meno, mi è entrato dal balcone, si sente in tavole e si permette anche di dettami se menù qua di preparai, permettemi, non noi stimpi, non si incontri che robischi. Altro che indipendentesi, cominciamo a salvare che robis a chi, che le famiglie non può impì. Io invito tutti i sindici, se qualche mi sente per placer, rifiutessi categoricamente di accettare che imposizioni nazionali che us mandino le inte questi comuni, come già un buon se fa salta fuori col bilancio che non si arriva a salta fuori, come le inte che vengono da Mondaus non arriva a pagare le bollette da luce, ma dice Febelino,
Chi stai le indipendenze che non rin? Potete decidere di chiase nestre, cioè come fa? Chi stai le indipendenze?